Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi finalmente vi posso parlare di The Batman e dico finalmente non solo perché l'uscita del film è stata rimandata più e più volte a causa del Covid, ma perché da grande fan del personaggio ormai stavo contando i giorni, per non dire le ore, da un mese a questa parte. E sono ancora più contento di parlarvene perché ho avuto l'enorme piacere di partecipare all'anteprima hollywoodiana presentata al Chinese Theatre, ovvero il cinema per eccellenza delle premiere di Los Angeles e da qualche tempo anche sede di una delle sale IMAX più grandi al mondo. All'evento erano esposti alcuni costumi originali dei vecchi film di Batman, in particolare quelli di Tim Burton. Vendevano inoltre i popcorn e i contenitori delle bibite con il brand del film, come potete vedere qua, e distribuivano al pubblico una copia speciale del primo numero di Batman il lungo Halloween, ovvero una delle storie che hanno ispirato questo nuovo film e di cui ho anche parlato nel mio ultimo video. Ma ora, senza ulteriori indugi, veniamo al film. Di che cosa parla dunque The Batman? A Gotham City è la notte di Halloween, il crimine imperversa nelle strade e Batman, al suo secondo anno da vigilante mascherato, si trova ad indagare sull'enigmista, un serial killer che prende di mira l'alta società e lascia indizi apposta per il Cavaliere Oscuro. Per questo film mi è quasi impossibile adottare lo stesso approccio critico con cui giudico tutte le altre pellicole, perché essendo un grande fan del fumetto sono stato completamente travolto dalla visione di Matt Reeves, il quale ci consegna finalmente un mondo degno della controparte cartacea, cupo e violento dove serve, realistico e fumettoso in egual misura, ma soprattutto capace di catturare la vera essenza di Gotham City. La città infatti viene presentata come un ambiente vivo e in continuo movimento, quasi come una raccolta di tante storie che avvengono tutte contemporaneamente, facendoci così avvertire ancora di più l'umanità di Batman, che non può essere fisicamente presente ad impedire ogni singolo crimine che sta avvenendo. Parlando del protagonista, ci troviamo di fronte a un Batman in fase di evoluzione, non alle prime armi, ma nemmeno un vigilante infallibile. Mentalmente parlando, è probabilmente la versione meno sana del personaggio che abbiamo mai visto al cinema. Una volta indossato il costume è sinceramente convinto di essere uno spettro vendicatore e si concentra sui criminali di bassa lega, quasi come se volesse ogni singola notte impedire l'omicidio dei suoi genitori. Il regista Matt Reeves riesce poi ad immergere lo spettatore in un'atmosfera sudicia, perversa ed estremamente pericolosa, ricalcando film come Seven, Zodiac e Chinatown. Parto subito con il dire che l'intero cast di questo film è fenomenale ed assolutamente in parte. Robert Pattinson in primis dimostra ancora una volta di essere uno dei migliori attori della sua generazione, regalandoci un Batman disturbato e consumato anche fisicamente dalla propria crociata. Zoe Kravitz invece interpreta la Catwoman definitiva, che in diversi momenti ruba addirittura la scena al protagonista, grazie al proprio carisma e alla fisicità che conferisce al ruolo. Paul Dano, anche lui ormai una garanzia da anni, è un enigmista piuttosto inquietante, che parte come un personaggio molto distaccato dal fumetto per poi evolversi verso la fine in una versione più in linea con la controparte cartacea. Ma a mio parere le sorprese più gradite del cast sono i personaggi secondari, come il commissario Gordon interpretato da Jeffrey Wright, che è una figura essenziale nell'indagine di Batman, o il pinguino interpretato da Colin Farrell, un personaggio che non vedo l'ora di approfondire nei prossimi film. In conclusione, è il miglior film mai realizzato su di Batman? Beh, l'entusiasmo del momento mi farebbe dire di sì, senza indugi, ma per ora mi limito a dire che è uno dei migliori. Ciò su cui invece non ho alcun dubbio è questo: Batman e il suo mondo
non sono mai stati così vivi e tangibili come in questo film. Detto ciò, io ho finito di parlare e quindi tocca a voi. Se il video vi è piaciuto, non dimenticate di mettere mi piace, iscrivervi al canale e al mio profilo Instagram Ciarrolastra e di condividere il video con gli amici. Se non vi trovate d'accordo con qualcosa che ho detto nella mia recensione o con tutta la recensione, fatemelo comunque sapere nei commenti perché sono molto curioso di sapere la vostra opinione in merito. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima recensione.